Emozione, eh? Olha, se vamos falar assim, mais alto. Ok. Bom sábado a todos. Buon sabato a tutti. É um momento muito alegre estarmos na casa de Deus mais um sábado, estarmos aqui visitando, conhecendo a todos. È un momento veramente molto felice e allegro di essere qui, visitarvi tutti ed essere qua tutti insieme. Antes de começar, vamos fechar nossos olhos e orar. Prima di iniziare vorrei chiedervi di chiudere i vostri occhi e pregare. Senhor Jesus, muito obrigado porque o Senhor tem cuidado de nós. Signore Gesù, molte grazie perché tu ci hai cura di noi, Obrigado porque o Senhor nos trouxe à sua casa para mais uma vez adorar-te. che siamo ancora una volta nella tua casa ad adorarti. Abençoe agora a Benedici. sua palavra, Benedici adesso la tua parola, que o seu Santo Espírito fale através de nós. che il tuo Santo Spirito possa parlare attraverso di noi. Em nome de Jesus, amém. In nome di Gesù. Amen. Por volta do ano 5 depois de Cristo, Verso l'anno 5 d.C. nasce em Tarso um personagem muito famoso da Bíblia. Nassi di Tarso è un personaggio molto famoso della Bibbia. Saulo, Paolo è Saulo e Saulo é filho de fariseus. e Saulo è figlio di farisei. E durante a sua adolescência, E durante la sua adolescenza ele começou a aprender com o melhor rabino que existia. lui ha cominciato a imparare con il miglior rabbino che c'era. Se chamava Gamaliel. Si chiamava Natanaeva. Gamaliel ensinava os melhores prodígios dos fariseus, dos filhos dos fariseus. Come si chiama? Gamaliel. Gamaliel insegnava le cose più pregiate dei farisei, ai farisei. E Saulo cresceu nesse meio aprendendo tudo o que a Torá dizia. E Saulo è cresciuto in questo mezzo imparando tutto quel Torah diceva, insegnava. E Paulo cresceu e também teve uma profissão que era fazedor de tendas. E Paolo è cresciuto anche essendo tessitore di tende. E Saulo tem uma história muito diferente dos cristãos. Saulo ha una storia molto diversa dai cristiani. Saulo começa a perseguir os cristãos em nome da lei que ele seguia. Saulo inizia a perseguitare i cristiani in nome della legge che lui conosceva. Mas Cristo tinha um plano diferente para a vida de Saulo. Ma Cristo aveva un piano diverso per la vita di Saulo. E agora vamos ver 3 pontos especiais desde a conversão de Paulo que nos mostra Adesso vediamo 3 punti essenziali che Paolo ci fa vedere. Vamos começar abrindo a Bíblia em Atos, capítulo 9, versículo 5. Nella Bibbia è in Atti. Non consigo aprire la Bibbia. Sì, se me la apri volentieri. Atos 9:5. Atti 9:5. Grazie Sara. Non riesco a aprirla con la tecnologia, meno male. Allora ci dici in Atti 9:5. Se lo trovo, sì. Ed egli disse: Chi sei, Signore? E il Signore: Io sono Gesù che tu perseguiti. Ti è duro ricalcitare contro il pungolo. E o versículo 6 também? E il versetto 6 ci dice anche: Ed egli, tutto tremante, spaventato, disse: Signore, che vuoi tu che io faccia? E il Signore gli disse: Alzati, entra nella città e ti sarà detto tutto ciò che devi fare. Então, aqui vemos 2 importantes pontos na história de Saulo. Qui vediamo 2 punti nella storia di Saulo. O primeiro ponto é o chamado para a salvação, Il primo punto è il chiamato per la salvezza, onde Saulo vai perseguir cristãos e Cristo fala com ele. dove Saulo perseguita i cristiani e dove Cristo parla con lui. E o segundo ponto nós vemos sobre Saulo, E noi vediamo nel secondo punto, vediamo Saulo, que é um chamado para tomar uma posição. è chiamato a chiamare a prendersi una posizione. E aqui vemos que
Saulo, que agora vai se chamar Paulo, Adesso vediamo che Saulo, che adesso si chiamerà Paolo, ele teve um encontro com Cristo lui ha avuto un incontro con Cristo e sua vida mudou completamente. e la sua vita è cambiata completamente. E o que nós podemos aprender nesse ponto Quello che possiamo ritrarre da questo punto, é que quando somos confrontados com a verdade de Cristo, quando noi siamo confrontati con la verità di Cristo, podemos também experimentar uma transformação real. possiamo anche sperimentare una trasformazione vera. O segundo ponto da história agora de Paulo Il secondo punto adesso della storia di Paolo acontece em Atos 16, versículo 9. succede in Atti 16, 9. Grazie. Mi faccio servire. Ah, c'è già, grazie. Grande. Allora, Paolo ebbe durante la notte una visione. Un macedone gli stava davanti e lo pregava dicendo: passa in Macedonia e soccorrici. Aqui vemos um segundo ponto da história de Paulo, Qua ci vediamo il secondo punto della storia di Paolo, onde ele é chamado para a obra missionária. dove lui è chiamato per l'opera di restaurare. Porque Paulo, nessa passagem, recebeu a visão para pregar o evangelho. Perché Paolo in questo passaggio ha ricevuto la visione per andare a predicare il Vangelo. Ele percebeu que a obra missionária era agora o seu novo objetivo. Lui ha capito che l'opera di restaurazione adesso era il suo nuovo destino. E o segundo ensinamento que Paulo nos traz E il secondo testimonio che Paolo ci dà é que também nós precisamos ter essa visão è che noi abbiamo bisogno di avere questa visione e reconhecer a importância de levar a mensagem de Jesus. e riconoscere l'importanza di portare il messaggio di Gesù. O terceiro ponto da história de Paulo Il terzo punto della storia di Paolo acontece em Atos 18, versículo 9. succede in Atti 18, 9. Atti 18, 9 ci dice: una notte il Signore disse in visione a Paolo: non temere, ma continua a parlare e non tacere. Aqui diz que Paulo deveria falar e não se calar. Qui ci dici che Paolo deve parlare, non star zitto. E Paulo compreendeu a importância de pregar o evangelho e não se calou. Allora Paolo lì ha capito l'importanza di predicare il Vangelo e non è rimasto zitto. Porque vemos através da sua vida, do seu ministério, Dio attraverso la sua vita e del suo ministero que Jesus foi anunciado a todas as pessoas em diferentes partes do mundo. che Gesù è stato annunciato a ogni persona in diverse parti del mondo. E Paulo se compreendeu com isso, porque nós podemos ver E Paolo ha capito questo perché possiamo vedere em 1 Coríntios 9,16, in 1 Corinzi 9,16, 1 Corinzi 9,16, perché se evangelizzo non devo vantarmi, poiché necessita in me l'imposta e guai a me se non evangelizzo. Então aqui Paulo diz que ele sentia a obrigação da pregação do evangelho E qui Paolo dice: io sento l'obbligo della predicazione del Vangelo. e que possamos a lição que nós aprendemos aqui é que nós, quando conhecemos Cristo, La lezione è questa, che noi quando conosciamo Cristo temos a necessidade de ajudar, de pregar o evangelho. abbiamo la necessità di aiutare e predicare il Vangelo. Paulo experimentou diversas transformações em sua vida. Paolo ha sperimentato diverse trasformazioni nella sua vita, Algumas experiências que transformaram a vida de muitas outras pessoas alcune esperienze che ha trasformato le vite di altre persone e impulsionaram Paulo a cumprir o chamado de Deus para a sua vida. e hanno impressionato Paolo a compiere la sua chiamata verso Gesù, Dio. E que nós possamos aprender como Paulo esses três pontos E che poi noi dobbiamo imparare da Paolo questi tre punti
que é conhecer o Cristo vivo, che è conoscere il Cristo vivo, conhecer a obra missionária conoscere l'anima e missionaria pregar o evangelho. e predicare il Vangelo. Que esse seja a nossa oração para cada dia. E che questo sia il nostro compito per ogni giorno. Amém. Amen. Vai Tiago. Ale, qual è il tuo nome? Maurinho. Allora, lui era Maurinho, così sapete anche il nome, e lui è Tiago. Bom sábado a todos. Buon sabato a tutti. Hoje eu trago uma mensagem que é sobre Timóteo, um líder improvável. Oggi porto un messaggio su Timoteo, Que é um líder improvável? che Um líder improvável. è il leader cioè che non poteva essere un leader, cioè era improbabile che potrebbe essere un leader. Que depois, mais para a frente, mais para o final, vou explicar o porquê que ele é um líder improvável. E verso la fine spiegherò perché lui era un leader che non poteva essere un leader. Portanto, o jovem Timóteo, em grego, que é Timóteos, Il giovane Timoteo, che in greco vuol dire Timotheos, quer dizer aquele que reverencia, adora ou honra a Deus. è quello che significa quello che ha reverenza, adora Honra a Deus. e onora Dio. Sim. Scusate, ma a volte perché non è sempre lo stesso portoghese. Vamos começar a abrir nossas Bíblias em Atos 14, do versículo 8 ao versículo 18. Apriamo le nostre Bibbie in Atti 14, 14, versículo 8 ao... 8 al 18. Queres ler? Tu spera le tecniche. Io ho i miei tecnici, ho i miei angioletti là dietro che mi aiutano, grazie. A Listra c'era un uomo che, paralizzato ai piedi, se ne stava sempre seduto e, siccome era zoppo, in fin della vita, non aveva mai potuto camminare. Egli udì parlare Paolo, il quale, fissato gli occhi su di lui e vedendolo che aveva fede, per essere guarito, disse ad alta voce: alzati in piedi. Ed egli saltò e si mise a camminare. La folla, veduto ciò che Paolo aveva fatto, alzò la voce dicendo in lingua lioconica: gli dei hanno preso forma umana e sono scesi fino a noi. E chiamavano Barnaba, Giove, Paolo, Mercurio, perché era lui che teneva il discorso. Il sacerdote di Giobbe, il cui tempio era all'entrata della città, condusse davanti alle porte torri e ghirlande e voleva offrire un sacrificio con la folla. Ma gli apostoli Barnaba, Paolo, udito ciò, si strapparono le vesti e balzarono in mezzo alla folla gridando: uomini, perché fate queste cose? Anche noi siamo esseri umani come voi e vi predichiamo che da questa vanità vi convertite al Dio vivente, che ha fatto il cielo e la terra, il mare e tutte le cose che sono in esse. Egli, nella generazione passata, ha lasciato che ogni popolo seguisse la propria via, senza però lasciare se stesso privo di testimonianza, facendo del bene, mandandovi dal cielo pioggia e stagioni fruttifere e saziando i vostri cuori di cibo e di letizia. E con queste parole riuscirono a stendere a impedire che la folla offrisse loro un sacrificio. Portanto, neste texto nós vemos que Timóteo era um jovem Perciò vediamo che in questo testo Timoteo era un giovane que, quando o apóstolo Paulo, na sua primeira viagem, visitou a cidade de Listra, che quando l'apostolo Paolo nel suo primo viaggio ha visitato la città Viaggio- di Listra, viagem missionária no caso, che era un viaggio missionario, entre os anos 45 e 47 depois de Cristo, tra gli anni 45 e 47 d.C., e nessa altura, bem como alguns membros da sua família, se converteram e foram batizados. in quel periodo le famiglie si sono convertite. Grazie. Portanto, nós também podemos ver, se os irmãos quiserem abrir em Atos 16, versículo 1, Possiamo anche vedere in Atti 16:1, 16:1, 16, sim, que Timóteo era meio judeu
uma vez que a sua mãe era judia e o pai era grego. Sappiamo che Timoteo era, da sua mamma era mezza giudea e suo papà era greco. Sim. Timóteo foi muito bem educado e orientado nas questões religiosas pela sua piedosa mãe, Allora, Timoteo è stato veramente molto è stato educato nelle questioni religiose di sua mamma, Eunice, e a avó Lloyd, la mamma Eunice e la nonna Lloyd, que lhe ensinaram as escrituras do Antigo Testamento. che le hanno insegnato le scritture dell'Antico Testamento. Como jovem cristão, Timóteo tinha uma boa fama entre os moradores da cidade de Listra. Come giovane cristiano, Timoteo aveva veramente una bella fama tra i giovani di Listra. Muitos viam nele um promissor obreiro e um líder cristão. In tanti su di lui vedevano un ragazzo promettente per l'opera e un cristiano. Quando Paulo realizou a sua segunda viagem missionária, no ano 49 depois de Cristo, Quando Paolo ha realizzato il suo secondo viaggio missionario in 49 d.C., que visitou novamente che ha Listra, visitato nuovamente Listra, tornou para ser seu companheiro e assistente. è tornato per essere suo compagno e assistente, Timoteo. Sim. Em Atos 16, capítulo 16, versículo 3. In Atti 16, capitolo 3, Não, versetto 3. enganei-me. Não, No, si è sbagliato, aspetta, vedi? versículo 4 a 8. Atti 4:8. Nós vemos que Timóteo acompanhou Paulo nas visitas às igrejas Aspetta. Vediamo, das regiões. vediamo che Paolo ha visitato le chiese nelle diverse regioni. Timóteo acompanhou Paulo na pregação do Evangelho às grandes cidades, Timoteo ha accompagnato Paolo nelle diverse regioni, às igrejas de Filipos, Tessalónica e Bereia. alle chiese di Filippo, Tessalonica e Bereia. Berea, non so la traduzione in italiano. Berea, grazie. Era uguale. E podemos ver, se os irmãos quiserem abrir no Atos capítulo 17, versículo 14. Atti 17, 14. 14, corretto? Sim. Allora, Atti, grande. I fratelli allora fecero subito partire Paolo conducendolo fino al mare, ma Sila e Timoteo rimasero ancora là. Aqui vemos que Paulo foi forçado a fugir de Bereia para Atenas Qui e vediamo, deixou ali Timóteo e Silas. vediamo che qui Paolo è stato forzato ad scappare da Timóteo e Silas. da Timoteo e Silas, E tendo-os mandado chamar quando chegou a Atenas para se juntarem a ele. dopo l'hanno mandato chiamare ad Atene per aggiungersi ancora loro. Isso está presente nos dois versículos a seguir. Che questo viene nei versetti che vengono successivi. Vamos abrir em 1 Tessalonicenses 3, Prima versículo 1 e 2. Tessalonicensi 3, Versículo 1 e 2. 1 e 2. 3, 1 e 2. Perciò non potendo più resistere, perfino restare soli ad Atene, e mandandolo Timoteo, nostro fratello e collaboratore di Dio nel Vangelo di Cristo, per confermarvi e confortarvi nella vostra fede. Nós aqui vemos que Paulo enviou Timóteo a Tessalónica Qui vediamo che Paolo ha inviato Timoteo a Tessalonica para fortalecer a fé dos novos crentes. per fortificare la fede dei nuovi credenti. E só mais tarde Timóteo voltou a estar junto de Paulo em Corinto, E più tardi Timoteo è venuto a raggiungere Paolo a Corintio, como está presente em Atos capítulo 18, versículo 5. come presente in Atti 18:5. Tendo permanecido na Grécia quando Paulo voltou a Jerusalém. Permanecido, Essendo rimasto na Grécia in Grecia quando Paulo voltou quando Paolo è tornato lì, a Jerusalém. di Sim. Gerusalemme. Vamos abrir em 1 Timóteo capítulo 1, versículo 3.
Prima Timoteo 1:3. Ti ripeto l'esortazione che ti fece mentre andavo in Macedonia di rimanere a Efesio per ordinare ad alcuni di non insegnare dottrine diverse. Portanto, foi entre o primeiro e o segundo aprisionamento de Paulo, Tra il primo e il secondo arresto di Paolo, entre os anos 63 a 66 depois de Cristo, tra gli anni 60 e 63 d.C., que Paulo escreveu a primeira epístola a Timóteo, e dove Paolo ha scritto la prima epistola a Timoteo, pedindo-lhe que ficasse em Éfeso chiedendolo di rimanere in Efeso como pastor daquela igreja, come pastore di quella chiesa. porque pois existem instruções nessa carta que lhe dizem respeito. Ci sono istruzioni in questa lettera che certificano che era scritta a lui, che era dedicata a lui. Por volta do ano 66 depois de Cristo, Paulo é preso em Roma Pressa poco nell'anno 66 d.C. Paolo è arrestato a Roma e no final deste segundo aprisionamento, que é onde ele irá morrer, e nell'episodio di questa seconda prigionia dove lui morirà, escreve a segunda carta a Timóteo, scrive la seconda lettera a Timoteo, rogando que viesse depressa ter com ele. chiedendolo, supplicandolo di venire a visitarlo, Uma vez que os outros companheiros tinham ido em missão para outros lugares e una volta che gli altri compagni erano andati in missione in altri posti e também o tinha abandonado, e uno l'aveva anche abbandonato, que era Demas. che era Demas. Demas. Demas? È uguale, vero? Paulo precisava de Timóteo, que é o seu amado filho, que era chamado o seu amado filho, Paolo aveva bisogno di Timoteo, che era chiamato il suo amato figlio, que está escrito em 2 Timóteo 1:2, che è scritto in seconda di Timoteo 1:2, para lhe dar apoio e consolar, per dargli appoggio e consolarlo, pois em breve iria selar a sua vida pelo testemunho de Cristo. perché in breve sarebbe andato a sigillare la sua vita in Cristo. Em Hebreus 13:23, podem In abrir. Ebrei 3:23, Ebrei 3:23, 13, sim. 13:23. ah scusate, 13:23, grazie Mary. Per fortuna capiscono un po' di italiano, mi aiuta. Timóteo é posto em liberdade e a partir daqui nós não sabemos mais nada sobre este valoroso jovem. Allora, Timoteo è messo in libertà e da qua non sappiamo più niente cosa è successo di questo valoroso giovane. E com esta mensagem eu quero chegar que porque é que Timóteo foi um líder improvável? Ele foi um líder improvável E qui voglio spiegarvi perché lui era un improbabile leader, porque apesar da sua juventude e pouca ou nenhuma experiência nonostante la sua gioventù, poca o nessuna esperienza, que poderiam suscitar dúvidas che potevano suscitare dei dubbi a nível da sua autoridade, a livello della sua autorità, mas ele se destacou como um dos discípulos mais próximos de Paulo e merecedor da sua confiança. e lui si è distaccato come dei discepoli più vicini a Paolo e meritevole della sua fiducia. E Timóteo demonstrou que para ser líder são necessárias duas condições, E Tanto- Timoteo ha dimostrato che per essere un leader ci sono due condizioni, tanto como nós também precisamos dessas duas condições, come anche noi abbiamo bisogno di queste due condizioni, que é a dependência e humildade perante Deus e o serviço da sua causa. che è la dipendenza e l'umiltà verso Dio per il servizio della sua causa. E esta era a minha mensagem. E questo era il mio messaggio per voi oggi. Amen. Também. Obrigada, Tiago. Agora temos a Vanessa. Valeria, a Vittoria. Sto prendendo in giro perché io la chiamo Vittoria, cioè lei si chiama Vittoria, ma gli do della Vanessa, della Valeria, ma prima o poi riuscirò a capire che lei è Vittoria. Buon sabato. Gostaria primeiro que todos abrissem a Bíblia em Romanos 8:28. Mi piacerebbe tutti invitarvi ad aprire le vostre Bibbie in Romani 8:28. E se pudessem projetar também para deixar a Bíblia, não sei o que eu vou dizer.
Signore, ok. Mary ha chiesto se potete poi lasciare il versetto qua. Grazie Mary. Ora sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di quelli che amano Dio, i quali sono chiamati secondo il suo disegno. Hoje vou falar da história de José. Oggi parlerò della storia di Giuseppe. A sua história encontra-se no final do livro de Gênesis. E questa storia la troverete alla fine del libro di Genesi, Mas do que eu quero falar hoje é sobre o seu percurso. ma quello che voglio condividere con voi oggi è parlare del suo percorso. Quem aqui conhece José? Chi di voi conosce Giuseppe? Più o meno. Bom, Bene. um um pouquinho nervosa. Quem era José? José era filho de Jacó e Raquel, Giuseppe era il figlio di Giacobbe e Rachele, sendo que Raquel era a sua esposa mais amada, sapendo che Rachele era la sua sposa più amata, e por ser companheiro da velhice de seu pai, e per essere compagno della vecchiaia di suo papà tornou-se o filho predileto. è diventato il suo figlio preferito. Mas infelizmente, Ma purtroppo os seus irmãos odiavam-no. suoi fratelli lo odiavano Foi então que decidiram atirá-lo a um poço e loro hanno deciso di buttarlo in un pozzo e depois de muitos debates, e dopo di tanti dibattiti decidiram vendê-lo como escravo e ele foi levado para o Egito. hanno deciso di venderlo come schiavo e lui è stato trasportato come schiavo in Egitto. Lá foi comprado por Potifar, Lì è stato comprato da Potifar, que era oficial da guarda do faraó. che era l'ufficiale della guardia del faraone. E Deus sempre esteve com José. Dio è sempre rimasto accanto a Giuseppe. Então ele era muito bem sucedido e tudo o que passava pelas suas mãos Lui prosperava. aveva un grande successo, tutto ciò che passava dalle sue mani prosperava. Foi então que Potifar viu que Deus estava com ele E allora è lì che Potifar ha visto che Dio era con lui e nomeou mordomo da sua casa. e l'ha nominato mordomo, aiuto, sovrintendente della sua casa. Mas, como todos sabemos, a esposa de Potifar tentou seduzi-lo E come tutti sappiamo, la sposa di Potifar ha cercato di sedurlo e, como ele não cedeu, e come lui non ha ceduto, ela fez com que Potifar o prendesse injustamente. ha fatto di tutto per far sì che lo arrestassero ingiustamente. O que não sabíamos é que isso estava nos planos de Deus. Ma quello che noi sappiamo è che questo era nei piani di Dio. Foi então que 2 servos de Faraó foram presos E allora è lì che 2 servi del faraone sono stati arrestati e tiveram sonhos. e hanno avuto dei sogni E José interpretou-os. e Giuseppe li ha interpretati. Bom, agora vou seguir. Isto foi só um apanhado. Adesso faccio veramente la mia testimonianza, questo era solo un qualcosa per... Esatto. Bom, Per o que nós ricordare. sabemos é Quello che que... noi sappiamo, Esqueçam sempre da tradução. É que José sofreu muito. quello che noi sappiamo è che Giuseppe ha sofferto tanto. Passou de filho mimado a escravo, È passato da figlio veramente viziato a schiavo. foi traído pelos seus irmãos, È stato tradito dai suoi fratelli, foi acusado injustamente è stato accusato ingiustamente, e os seus princípios foram questionados, i suoi principi sono stati un po' messi in dubbio, mas mesmo assim ele não perdeu a fé anche così non ha perso la fede e continuou a confiar em Deus. e ha continuato a confidare nel Signore, in Dio. Ele podia ter-se rebelado, Poteva essersi arrabbiato, andare contro le sue credenze, poderia ter saído dos caminhos de Deus, poteva essere uscito dalla strada che lo incamminava a Dio, mas confiou nele. però ha confidato in Lui. O que de fato sabemos é que depois de muito tempo de um dos servos ter saído da prisão, E quello che noi sappiamo è che un po' di tempo dopo che i servi sono stati sono stati liberati dalla prigione, o faraó teve um sonho, 2. il faraone ha avuto un sogno, no, anzi 2. E então foi aí que o servo lembrou-se de José. Allora è lì che il servo si è ricordato di Giuseppe. E Faraó mandou chamar José E allora il faraone ha mandato a chiamare Giuseppe
E José, com a ajuda de Deus, Giuseppe con l'aiuto di Dio conseguiu interpretar o sonho do faraó. è riuscito a interpretare il sogno del faraone. Faraó também viu que Deus estava com ele Anche lì il figlio di Dio era con lui e nomeou governador de todo o Egito, e l'ha nominato governatore di tutto l'Egitto. sendo que, como é que eu vou dizer isto? Acima dele, o faraó só estava com ele acima da coroa. Ok, spiegando che solamente Una cioè, coroa sotto il maggiore. faraone c'era Giuseppe, cioè era il suo braccio destro in poche parole, un gran incarico aveva. Bom, José poderia muito bem ter-se irado contra Deus, Giuseppe avrebbe potuto essersi arrabbiato contro Dio, estava naquelas condições, era in quelle condizioni, uma realidade totalmente diferente, una realtà completamente diversa, não parava de sofrer non smetteva mai di soffrire e, ainda por cima, ele pensou: pronto, é agora. Quando ele interpretou o sonho do servo. e allora nonostante tutto fa ok, e adesso Mas não che foi, io demorou. quando lui ha interpretato il sogno del faraone. Mas não foi, porque demorou um tempo até lembrar-se dele. Però non è stato lì perché ci ha messo ancora un po' finché Dio non si è ricordato di lui. E eu acho que ele tinha o direito, porque nós muitas vezes questionamos e o tempo passava e ele não via nada acontecer. Io penso che lui aveva il diritto di avere questi dubbi perché tante volte noi vediamo passare il tempo e non vediamo che succede niente. Mas ele continuou em oração e a esperar em Deus. Però lui ha continuato a perseverare in preghiera e a credere in Dio. Quando nós confiamos em Deus e escolhemos trabalhar na sua obra, Quando noi scegliamo di confidare nel Signore e lavorare per la sua opera, ele leva-nos a lugares que nós nunca imaginamos. lui ci porta in dei posti che non avremmo mai immaginato. José nunca imaginou que fosse se tornar governador de todo o Egito. Giuseppe non ha mai immaginato di essere il governatore di tutto l'Egitto. E sabem porquê que isso aconteceu? E sapete perché questo è successo? Porque ele manteve a fé em Deus, Perché lui ha mantenuto la fede in Dio, porque ele entregou a sua vida nas suas mãos ha consegnato la sua vita nelle sue mani e deixou que Deus trabalhasse através dele. e ha lasciato che Dio lavorasse attraverso di lui. E através da vida dele, E attraverso la sua vita todos testemunharam quem é o nosso Deus. tutti hanno testimoniato chi è il nostro Dio. E ele é a prova de que Deus leva-nos a todos os lugares, porque para ele nada é impossível. E allora questa è la prova che Dio ci porta a tutti i posti perché a lui niente è impossibile. Quando entregamos o coração a Deus, Quando consegniamo il nostro cuore a Dio, ele não só nos usa para brilhar e para trabalhar non solo ci usa per brillare e lavorare para os outros, per gli altri, mas também trabalha em nós. però lavora anche in noi. Se nós queremos brilhar Se noi vogliamo brillare por Jesus, per Gesù, temos que deixar que primeiro dobbiamo lasciare prima che ele brilhe em nós. lui brilli dentro di noi. A história de José é a minha preferida da Bíblia. La storia di Giuseppe è la mia preferita della Bibbia e si vede Sim, porque mostra como ele evoluiu perché ci fa capire quanto c'è stata di evoluzione in lui e como ele não desistiu e anche che lui non si è mai arreso e continuou a confiar em Deus. e ha continuato a confidare in Dio E mostra também que Deus nunca se esquece de nós. e ci fa capire anche che Dio non si dimentica mai di noi. Em todo o tempo em que José sofreu e lá esteve, In tutto il tempo che Giuseppe ha sofferto ed è rimasto lì, pode parecer que Deus o tinha abandonado, potrebbe sembrare che Dio l'avesse abbandonato, mas não, era tudo parte do grande plano de Deus para mostrar però Deus faz. non era così perché faceva tutto dal piano, parte del piano di Dio, di quello che Dio fa, para mostrar que Deus per far capirci che Dio leva-nos a lugares impossíveis. ci porta in dei posti impossibili. É interessante também È anche interessante que José, depois de ter sofrido tanto, che dopo che Giuseppe ha sofferto così tanto, focou principalmente nas coisas boas e nas bênçãos que Deus lhe deu. è stato complice anche nelle cose buone che Dio gli ha dato, nelle benedizioni che Dio gli ha dato. E teve a capacidade de perdoar os seus irmãos. E ha avuto la capacità di puntualizzarlo ai suoi fratelli. Deus não escolhe os capacitados, Dio non sceglie quelli con le capacità, Ele capacita os escolhidos. lui ci capacita come i suoi figli. Então que nós possamos Allora che tutti noi possiamo entregar o nosso coração por completo
consegnare il nostro cuore pienamente, para que Ele possa trabalhar através de nós na sua obra. che Lui possa lavorare attraverso di noi nella sua Nós opera, possamos brilhar, che così possiamo brillare, assim como Ele brilha na nossa vida. così come Lui brilla nella nostra vita. É isso. È questo, amen.